Dimmi, qual è la gamba che ti senti di voler sollevare con la tua volontà? Quale ti senti di voler fare come... Proviamo la sinistra Ok Piano piano Ecco, vedi che l'hai mosso Sì Ecco, vedi che allora respira, bravo, respira Bravissimo Fantastico Grande Luigi Sì, questo non lo aspettavo, mio Dio Vedi anche quando c'è anche la scamba che per me che non è Allora sei pronto per incominciare a camminare, vedi Fantastico Luigi, ti adoro, ma che bello, bellissimo E vai, la forza di gravità ti ha portato... Eh, mi ha portato Però è bellissima questa cosa Avvistiamo il Luigi Zappa, testimone del primo passo, come ti senti? Guardate, si sta formando la fila per gli autografi, quindi non è che posso parlare tanto Ma sicuramente oggi è una giornata di festa, non solo perché ho la fortuna di stare vicino a Anna, ma quando si riescono a fare cose che mi riguardano sono belle soddisfazioni Grazie, grazie Luigi Grazie a te Grazie a te Circondata da terra e cemento Non che il mondo mi stava mancano, non che il mondo mi stava mancando Ma non sentivo l'odore del vento Pure al buio mi stavo adeguando Contemplavo quelle ali di ferro Come fossero l'unico maggio Che il destino mi stava facendo Ignorando che è un falso presagio Ignorando che se vuoi salvare, devi prima salvare te stesso Devi dare ai malvagi l'esempio Puoi offrire loro il coraggio E il coraggio lo trovi cadendo Con le unico maggio Con le uniche ho drattato l'asfalto Mentre un raggio di cielo cobalto Già scagliamo le ali di ferro Non che il destino mi stava mancano Non che il destino mi stava mancano Non che il destino mi stava mancano Grazie a tutti